Ciao Carmelo, sono Fabio, spero che mi riconoscia anche se sono un po' invecchiato. Niente, mi raccomando, forza, devi fare ancora tanti gol perché sei giovane e ci vediamo presto perché penso poi quest'estate quando il tempo verrà meglio, però dalle tue parti e ci andiamo a mangiare una bella mozzarella di bufala. Ciao, un abbraccio!